console generale, che dire, siamo in Sicilia. Oggi credo che New Jersey sia un lembo della Sicilia, giornata stupenda, non solo meteorologicamente, un incontro, un bagno di folla per il nostro presidente della Sicilia Musumeci, con tutto quel pezzo di New Jersey che viene dalla Sicilia, ma direi più in generale con tutti quegli italiani del New Jersey che amano la Sicilia e si sentono legati a questa straordinaria regione, che si sentono legati alle loro radici. Presidente, un'accoglienza straordinaria da questa Sicilia in America. Sono davvero felice, ho sentito il calore dei siciliani a New Jersey e devo dire che sono convinto che noi possiamo e dobbiamo contare su questo straordinario capitale umano, perché i siciliani all'estero rappresentano un punto di riferimento sicuro in termini di pathos, in termini di sentimento, in termini di identità, ma anche nella voglia di lavorare per servire, seppure da lontano, la propria isola. La Sicilia ha chiuso col passato in tutti i sensi, sta risorgendo dalle macerie, abbiamo tantissimo lavoro da fare ed oggi investire in Sicilia per chi vuol portare nuovo capitale diventa una grande opportunità. È una terra che cresce sul piano turistico, è una terra che ha un brand nell'agroalimentare molto apprezzato nel mondo. Io sono qui anche per dire ai siciliani: lavorate, ognuno a modo proprio, ognuno col contributo che può dare per aiutare la terra lontana che ha bisogno di voi. Da soli noi del governo non possiamo vincere la partita, ma se ogni siciliano si sente motivato, si sente impegnato, io credo che la sfida entro qualche anno riusciremo a vincerla. I'm honored to be here. We love Italy. We love our Italian American brothers and sisters who are in New Jersey. We're a proud Italian state. We love Italy. We love Sicily. I'm honored to meet the president today and help welcome him to New Jersey. We have been to Sicily. We had a magical visit there about 10 years ago. And we go to Italy often, so we're big fans of the country and of Sicily specifically. My family's from Ireland, County Cork. So I'm Irish, but I'm love with Italy. I am in love with Italy. I'm Italian today, exactly. Il governatore oggi, il governatore dello stato di New Jersey, di origine irlandese, ha detto delle parole bellissime sulla Sicilia anche lui. Sono davvero contento che il governatore abbia trovato il tempo per stare con noi. L'ho apprezzato molto il suo intervento. Tenete conto che il New York Times ha scritto che la Sicilia rimane per quest'anno una delle 7 mete preferite nel turismo internazionale. Segno evidente che se sappiamo lavorare, sappiamo cogliere questa opportunità, può diventare l'attrazione della Sicilia una formidabile ricaduta per la crescita economica della nostra isola. Anche per questo sono qui, seppure per alcuni giorni, e sono contento di avere fatto questa scelta cominciando dagli Stati Uniti il mio giro di contatti con i siciliani nel mondo. Un presidente di regione eccezionale, con un grosso passato come europarlamentare, come sottosegretario al Ministero del Lavoro, quindi con una sensibilità particolarissima. Un mondo siciliano nel New Jersey di una bellezza infinita che lo ha accolto come se fosse arrivata la mamma a salutarli, ad abbracciarli tutti quanti. Un futuro di progetti e iniziative comuni importantissime nella promozione della cultura, gli accordi con le università siciliane insieme a quelle americane e negli investimenti che riusciremo ad attirare anche attraverso la cultura e la bellezza della Sicilia. Un incontro eccezionale, viva la Federazione del New Jersey. Noi siamo in New Jersey, ma io so che lei ha appuntamenti anche nello stato di New York, nei diversi quartieri di New York, dove lì c'è ancora una grandissima comunità siciliana. Sì, sì, sono stato già ieri a New York. Ci tornerò domani, incontrerò alcune centinaia di imprenditori. Ho notato come ogni siciliano, pur lontano dalla propria terra da 40-50 anni, porti e conservi con sé
lo spirito e l'orgoglio di essere figlio di quella isola. Qui ognuno ha creato col proprio sudore una posizione, gli Stati Uniti sono stati terra accogliente e continuano ad esserlo. Io credo che noi abbiamo il dovere di rinsaldare vincoli di amicizia fra l'Italia da una parte e gli Stati Uniti dall'altra, e i siciliani sono il naturale elemento di cerniera per poter determinare questo rafforzamento di sentimenti di comune amicizia. Abbiamo il dovere di lavorare su questo capitale umano straordinario che continua a sentirsi intensamente siciliano, e noi come governo dobbiamo incoraggiare, sostenere, accompagnare questo orgoglio dell'appartenenza, ecco, mi piace definirlo così. I actually was born here in New Jersey. My parents immigrated from Maraneo, provincia di Palermo, and I speak Italian. You speak Italian. So, Italian is very important for the Italian community. Yes, it is. It's, I gotta continue my culture, I gotta my heritage. I have three children who also speak the Italian language, and I hope one day they pass it on to their children, because we can never forget where we're from. The Sicilian community is very close, tight-knit. They come from all over Sicily, but we come together as one group. The Sicilian Federation has over 300 members and it's statewide. And it's composed of various Italian-American organizations. And under one umbrella, we go forward and continue to promote our culture. If we can help our homeland, why not? In the 90s, there was a program where New Jersey and Sicily had an exchange. It would be great to renew that and have student exchange, cultural exchange, everything that Sicily has to offer. In the end, Sicily is the jewel of the Mediterranean. L'entusiasmo, l'affetto, l'amore per le nostre radici, l'amore per la Sicilia emerge. Anche chi non è siciliano oggi si sente siciliano. Io sono felicissima, emozionatissima di essere qui e grata al presidente Musumeci per aver raccolto l'invito di noi siciliani all'estero, per rappresentare così bene sia gli italiani siciliani che vivono in Sicilia, ma anche noi siciliani che siamo in giro per il mondo e che possiamo davvero essere un valore aggiunto per la Sicilia. Anytime the Sicilian president is going to come to the United States, and particularly in New Jersey, where we love Sicilians, where there's so many Sicilians living, is a good day for the United States and a good day for New Jersey. Sicily is a beautiful place, beautiful products, beautiful food, beautiful people. Sono molto orgoglioso del mio retaggio della Sicilia, orgogliosi oggi di avere con noi il presidente. È molto importante per mantenere viva la sicilianità tramite anche questo collegamento fra la comunità all'estero e la madre patria, cioè è molto importante. Orgoglio, amore per la Sicilia e per Palermo, diciamo, che ha portato a prendere in mano la squadra in Palermo. Sicuramente, ma guarda, per me è stata più, diciamo, non solo un'avventura, ma l'ho ritenuto, diciamo, importante per dare lustro agli emigrati della Sicilia, che diciamo col tempo ci siamo così affermati qui, non solo in America ma all'estero. Perciò era anche un modo per dare, diciamo, fare capire all'Italia che gli italiani all'estero non sono più quelli della valigia, famosa valigia di cartone, perciò è però che ci siamo affermati, che teniamo sempre alle nostre radici, e anche oggi sopportiamo il nostro presidente della regione nella sua missione di portare, diciamo, questo ritorno di commercio verso la Sicilia per dare forza e farla rinascere di nuovo. Tanto, tanto, tanto orgoglio per questa Sicilia. Sì, è vero. Probabilmente oggi ci siamo sentiti più siciliani di prima, anche per la venuta. Era l'ora che qualcuno della regione siciliana avrebbe venuto a incontrare l'altra Sicilia. Questo ponte che abbiamo costruito noi tantissimi anni fa. Io sono in America da 62 anni. Puoi capire quanto è ancora il mio attaccamento a quella Trinacria, a quella isola dove io sono nato, in un paese della provincia di Trapani, vengo da Partanna, però io mi reputo uno
forse dei tanti che non ha lasciato mai il paese natio e non ha mai lasciato la Sicilia, anche perché andiamo in Sicilia due volte all'anno, perciò puoi immaginare quanto è vicino il nostro cuore con quella terra nostra madre. Me la dite una frase in siciliano? Una che vi viene in mente così? Ma diciamo, siamo orgogliosi di essere siciliani, oltretutto forza Sicilia e forza sempre Palermo. Io lo voglio in siciliano. Ma in siciliano, forza Palermo è siciliano, dai. Sì, certo. Ma io un piccolo discorso lo voglio dire in siciliano. Sogno contenti dove sono nato e sogno contenti dove sogno cresciuto. Però tutte e due queste nazioni sono vicino ai nostri cuori.